Ciao, diamo un'occhiata a questo speaker della Conceptronic. Il nome è Wireless Action Speaker ed è un dispositivo Bluetooth con funzione anche di radio e legge memorie USB, SD e Transflash. Questa è la confezione, un dispositivo bello grosso, di grande potenza, 18 watt, con batteria interna da 1000 mAh. Apriamo la confezione che contiene lo speaker, eccolo qua, un manualetto anche in lingua italiana, quindi un cavo 3,5 mm AUX audio della lunghezza di 1,30 m per il collegamento diretto con un lettore MP3 o uno smartphone, un cavo di ricarica USB e poi una fascia per trasportare a tracolla lo speaker, che come si vede qui a destra e a sinistra è dotato di due appigli dove è possibile agganciare questi moschettoni che fanno parte della tracolla e quindi portare in giro lo speaker. Si presenta con questa forma così a tubo, quindi si mantiene in ogni direzione, come si vede, anche se qui ha dei tappini in gomma in modo che sia più silenzioso, però posso anche posizionarlo così in verticale. I materiali sono completamente in plastica, almeno per quanto riguarda la struttura. In metallo abbiamo solo le griglie. La parte frontale sarebbe questa, dove c'è anche il pannello di controllo. Abbiamo due driver e il subwoofer, e qui invece abbiamo un driver per i bassi. Sul pannello di controllo troviamo il pulsante di accensione, un display come si vede qui, quindi la possibilità di inserire USB, la possibilità di mandare in ingresso segnali con il cavo che abbiamo visto, il cavo da 3,5 mm, l'ingresso di alimentazione, alcuni tasti per il controllo della riproduzione musicale, in particolare per quanto riguarda il controllo della riproduzione da schede di memoria, o anche la possibilità di controllare le stazioni radio, perché è anche, diciamo, una radio. C'è la possibilità, quindi il tasto mode che fa lo switch tra le varie modalità di utilizzo, radio, lettore di schede di memoria e semplicemente speaker Bluetooth, un equalizzatore, un controllo per i bassi, un controllo per il volume. Sull'altro lato invece non abbiamo nulla, questo è sotto e sopra è praticamente questa forma a tubo. È un dispositivo, quindi abbiamo detto, che ha una potenza di 18 watt. La batteria interna da 1000 mAh, si ricarica con questo cavo. C'è da dire subito che è un peccato che non sia stato integrato un alimentatore di ricarica, perché naturalmente insomma è scomodo caricarlo collegandolo ad un computer, ad una porta USB. Sarebbe più comodo, è più comodo utilizzare un alimentatore USB esterno. Oltretutto il cavo di ricarica è abbastanza corto. Inoltre c'è da dire che le dimensioni sono piuttosto generose, siamo insomma oltre i 30 cm di lunghezza, mentre per quanto riguarda il diametro, vediamo un attimo, sui 19 cm. Anche il peso è piuttosto sostenuto, vediamo un attimino, comunque di grosse dimensioni.
parliamo di 1,5 kg. Eseguiamo una prova audio, accendiamo il dispositivo che automaticamente va in modalità Bluetooth. Volendo posso cambiare modalità con il pulsante modo in questo modo. In questo caso va in modalità radio. In modalità radio posso usare questi pulsante play per la registrazione automatica dei programmi. Eseguirà una scansione delle stazioni e li registrerà. Si possono registrare 3 programmi. Ok, andiamo di nuovo in modalità Bluetooth, eseguiamo l'accoppiamento con il nostro telefono. Ecco qui, ha individuato lo speaker, vi si associa. Ok, mandiamo in riproduzione qualcosa per vedere. Aumento il volume qui. Posso eseguire una regolazione dei bassi. Il suono è piuttosto chiaro e soprattutto potente. Non parliamo di un dispositivo di alta fedeltà, però comunque il rapporto qualità-prezzo è ottimo per questo tipo di prodotto, che comunque è un 18 watt. Naturalmente si ottengono gli stessi risultati se vado a riprodurre musica da USB o da SD. Le differenze non sono percepibili. La durata della batteria interna è di circa 6 ore a volume medio, 24 in stand-by. Vi ringrazio per l'attenzione, alla prossima.